Ragazzi, sembra che questa sia la mia fine. Non ho più fondi rimasti. Amici, ciao a tutti. È passato molto tempo dall'ultima volta del nostro trading. Oggi sarà una giornata molto rischiosa ma incredibilmente profittevole. In questo video useremo la strategia dell'indicatore Kentler Channel. Si tratta di un indicatore simile alla linea Bollinger, lo useremo come linea di supporto alla resistenza e faremo in modo che le offerte si chiudano in vantaggio. Quindi iniziamo. Oggi facciamo trading sulle piattaforme Pocket Option, il link sarà sotto nel commento di questo video. Ora aggiungiamo l'indicatore, andiamo alla selezione degli indicatori, nell'angolo in alto a sinistra cerchiamo l'indicatore Kentler Channel, fare clic su di esso e assicuratevi di impostarlo correttamente. Le impostazioni sono le seguenti: qui mettiamo 10, qui mettiamo 20 e qui 2. Salviamo tutto, abbiamo questo canale che cambia dinamicamente e possiamo vedere che ogni volta che il nostro grafico attraversa il confine superiore o inferiore del canale abbiamo l'opportunità di fare trading nella direzione opposta ed ottenere offerte profittevoli. Impostiamolo a fare al ribasso, come ho detto, il trading oggi sarà il più rischioso possibile ma profittevole. Facciamo trading con l'intera somma del deposito. Cosa vediamo qui? Vediamo innanzitutto il livello di resistenza. In primo luogo siamo molto vicino al limite superiore del nostro indicatore Kentler. Da qui dobbiamo risalire e tornare al nostro canale. Ovvero, per coloro che non capiscono, ogni volta raggiungiamo il confine di questo canale bisogna ritornare adesso, ritornando vicino alla linea mediana di questo canale, quindi trading al ribasso del confine superiore e in alto del confine inferiore. Beh, il primo trend si chiude in vantaggio senza alcune difficoltà, abbiamo un saldo aumentato di quasi due volte, ancora una volta aumentiamo al massimo la somma delle offerte e cerchiamo una situazione simile che ci può portare profitto. Quindi ragazzi apriamo un trend al ribasso. Vedete anche qui c'è una situazione piuttosto interessante. Possiamo vedere che non sempre il grafico si accosta sotto quando attraversa il limite superiore del canale. Quando abbiamo un trend al rialzo così forte dovremo sicuramente aspettare le reazioni da questo limite superiore e poi fare un trend al ribasso. Finora non abbiamo avuto una risposta adeguata, ma ora si è formata una candela che assomiglia molto a Doge, cioè ha un corpo piccolo, un'ombra che punta verso l'alto. Questa candela è la conseguenza dell'inizio di una correzione o di un cambiamento trend. Speriamo che il mercato scenda un po' e possiamo guadagnare. Super, l'affare si è chiuso in vantaggio. Inoltre la seconda candela risulta essere rossa, è quello che stavamo aspettando. Vi ricordo che la candela rossa si è chiusa più bassa dell'apertura e quella verde si è chiusa più alta dell'apertura. Si tratta quindi di una reazione forte, il limite inferiore è Kentler Channel, siamo andati molto oltre questo limite, quindi sono sicuro che avremo una reazione più alta. Anche se si tratta solo di una piccola correzione, abbiamo bisogno che la prossima candela sia verde, ovvero chiudersi più alto di quanto l'abbiamo aperto. È ovviamente molto rischioso, ma la candela successiva si è rivelata comunque verde. Non abbiamo sbagliato, abbiamo avuto una reazione piccola ma reattiva. Era quella di cui avevamo bisogno. Tutto il resto non importa. Nel frattempo abbiamo 680 dollari nel bilancio. Potete voi vedere stessi che l'equilibrio sta aumentando di un ritmo incredibile, ma anche i rischi che corriamo nel trading sono piuttosto elevati. Dobbiamo tenere conto. La situazione qui è simile, siamo in una forte trend al ribasso, ma qui si sta formando una candela con un corpo piccolo e un'ombra verso il basso. Questa è una candela Dodge, che significa che abbiamo l'inizio di una correzione o un rialzo globale. Quindi naturalmente sempre dalla linea del basso, Kentler Channel, soprattutto ci aumentiamo quando scegliamo una coppia di valuta, aprire dal limite inferiore apriamo il trend a rialzo.
Ra Ragazzi, una situazione incredibile, ma come possiamo vedere ora la candela è tornata ad essere verde. Penso che sia un'analisi che una guida. Penso che sia già il quinto affare in programma che si chiude in vantaggio, stiamo guardando molto bene. L'importo del bilancio è già molto elevato, volevo effettivamente ridurre la somma delle offerte per raggiungere l'obiettivo con un metodo più conservativo, ma non ne ritengo indietro. Facciamo letteralmente l'ultimo affare e riassumeremo il nostro trading. Ragazzi, qui apriamo un affare a ribasso, finora 1000 dollari, lasciate un po' il bilancio per un'evidenza. In che cosa funziona? Abbiamo per prima cosa un limite massimo, ma come ho già detto non è sufficiente fare trading sul canale inferiore o superiore. Abbiamo bisogno di una conferma di inversione o un modello di conferma. Qui vediamo l'assorbimento, che è un modello quando una candela di dimensione simile alla sua vicina. Quindi in questa situazione abbiamo una candela rossa che assorbe quasi l'intero rialzo precedente, il che significa il segnale di inversione e una correzione apriamo un trend al ribasso. Vi ricordo che oggi faccio trading esattamente un minuto di time frame, il tempo della candela anch'esso di un minuto. Questi sono i parametri necessari se volete ottenere il massimo risultato della vostra offerta. Nel frattempo abbiamo la chiusura definitiva delle offerte al rialzo, benissimo, oggi abbiamo aumentato il saldo di quasi 18 volte, ma voglio avvertirvi che nonostante la semplicità di questa strategia si possono commettere molti errori, trascorrendo alcune regole di base. Per evitare di perdere le offerte a causa degli errori sciocchi, guardate il video che ho legato in alto a destra per ricordare una volta per tutte le basi del trading delle opzioni binarie. Quindi grazie mille per la visione, grazie mille, ciao.